Il coro è unanime, la strada è pericolosa soprattutto quando escono gli studenti dalla scuola, i cittadini attoniti di fronte ad un incidente che poteva avere conseguenze ben più gravi e mentre i carabinieri stanno ricostruendo la dinamica del sinistro, i residenti chiedono maggiori controlli. A volte attraversano anche un po' così, anche senza guardare, questo sì. E allora noi arriviamo, rallentiamo perché percepiamo che stanno attraversando, insomma. Cerchiamo di rallentare, di fermarci, insomma. Ma è pericoloso Sì, è comunque? pericoloso perché forse è anche un po' sbagliato che fanno questo così, non so, veramente. Forse andrebbe messa una segnaletica maggiore, più importante. Sì, questo è importante questo. Bisogna prestare una maggiore attenzione, ribadiscono i cittadini, sia agli automobilisti che transitano in prossimità di questo incrocio all'uscita dei ragazzi da scuola, sia agli studenti che attraversano la strada. Corrono abbastanza. Le auto Sì, sì. e anche i ragazzini quando I arrivano. ragazzini non attraversano neanche sulle strisce, perché lì c'è il palazzetto e vengono su. Stessi genitori non insegnano a attraversare sulle strisce, quindi l'errore è abbastanza grave. Quindi diventa pericoloso per le automobilisti ma anche per loro. Diventa pericoloso per tutti. Ok. Bisogna sempre rallentare comunque, chi è in automobile sicuramente sì.